hai un orgasmo pure te KO KO di sti coglioni di nuovo allora in KO già hanno scelto tutti vedo che avete tutti le idee chiare e mi sa che pure io le ho forse in my head I fear that the thoughts build up until I can't hear that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper anxiety filling up every space no privacy and silently it can build and build until you finally see whoa it's taking over damn no closure moving closer no exposure I just wanna be a loner some can't stay sober looking over all their shoulders like moving boulders just to get out of the home it sucks I've had enough I don't wanna feel the stuck under the rug all my problems that I've shot tutti a tremare stanno tutti a tremare porco demonio qualcuno lo devo uccidere qualcuno lo devo uccidere manco mi hanno fatto fare niente a me vabbè fa un culo fa un culo due volte io me ne vado di qua prendete dai abbiamo vinto la partita facilissimo ok siamo in rapina in rapina dobbiamo scegliere gelinto gelinto dai scegliamo gelinto e che dio ce la mandi buono allora quella skin d'oro qua mi piace mi piace da distruggere coglione di merda coglione di merda in pace c'è già la super sulla tua cassa coglione di merda eh certo ci distruggete la cassa vabbè io vado a fare danni qua abbiamo vinto siamo qua di nuovo con ko e ko chi mi ero preso prima non lo so ah mi ero preso quella quella che spara da vicino come cazzo si chiama che non la trovo più non la trovo più ho 5 secondi di tempo che cazzo mi prendo stu vabbè a cazzo proprio non trovavo la siri la siri di iphone qua non trovavo che cazzo mi sono andato a prendere stu porco demone chissà che cazzo mi esce fuori adesso tutti che tremono qua vabbè per poco non lo uccidevo per poco però dai che lo uccide quel coglione tu eh vabbè vabbè coglione ci sei te forse che cosa ho ucciso il flore porca troia che personaggi di merda mi sono andato a prendere eh vabbè non mi aspettavo altro da questa partita dominio andiamo con dominio e cazzo mi non lo prendo con dominio iris qua iris vabbè mi prendo iris allora ero partito bene ero partito bene cazzo la partenza è sempre buona poi il resto fa sempre schifo ma non so chi cazzo devo spara prima però così non c'è nessuno è vaffanculo però dai ma entra la dentro coglione entra la dentro se ti uccide non vabbè fa niente ma provaci cazzo e porca la puttana non so nemmeno come sto bestemmion di nara oggi abbiamo perso questo è quello che si meritano le vostre matri coglioni di merda dopo dopo questo sfogo potenzialmente inadatto ai bambini di te di età inferiore ai 99 anni continuiamo con la nostra lega siamo in footbrawl io ho deciso di prendermi di prendermi ancora non ho deciso un cazzo però vabbè mi riprendo iris ecco qua intendevo questo iris sto cazzo mi dovevo prendere no iris non mi danno manco il tempo di sparare questa è la cosa che mi dà sui nervi come cazzo è morto quello cazzo cazzo uccidilo dai tu che vai a segnare dai che sei uno più uno tira e segna dai che cazzo fa ancora da sei io non ci credo io non ci credo non ci credo non ci credo questo qua sta facendo l'inferno non so nemmeno lui perché è vivo infatti poi è morto dai che è libero tira sì sì andiamo a vince dai che andiamo a vince dai tutto qua siamo tutti qua tutti tutti dai tira vai così star rara super rara no no siamo qua di nuovo footbrawl di nuovo footbrawl io a questo punto mi riprendo iris e mi blocca con le sue bombe della minchia sì vai e poi porca puttana ma non è possibile così eh uccideteli che cazzo gli siete presi i personaggi della disney non lo so porco demonio eh coglioni di merda eh cazzo però ma che cazzo tiri da lì cosa tiri da lì vorrei sapere io ma cosa cazzo aspettate porca puttana questo perché devono fare i coglioni non fanno in porta e vanno a tirare porca dai cazzo uno a uno porca troia manco una volta l'ho preso cazzo cazzo non farti uccidere pure te eh la madonna porca troia era preferibile che mi uccidesse cazzo cazzo non potremmo passare non potremmo passare porca puttana tutti morti è finita è finita ci abbiamo provato attenzione erroraccio erroraccio ci possiamo salvare attenzione noi ci possiamo salvare più a meno che non fanno altro erroraccio porca troia ci abbiamo provato è stato bellissimo questa partita però KO ormai KO KO mi prendo Iris di nuovo vediamo se riusciamo a vingerla vediamo se riusciamo a vingerla dai che se lo prendo porca troia ci è mancato poco porca troia non è possibile che non prenda nessuno cazzo cazzo eh vaffanculo l'ho ucciso uno nooo poteva farcela vabbè ci rifacciamo qua nel secondo round vingiamo tutte e due di fila dai ok ok già che abbiamo ucciso il grosso porca puttana dai conto su di voi conto su di voi te che siete forti dai oddio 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 ti vedo brutto te spike ma quello là dorme là sotto non lo so ma che cazzo fa ma che cazzo fa si è suicidato praticamente quel foglione vabbè i've had enough i don't wanna feel the stuck under the rug all my problems that i shove i got nightmares in my head i fear that the thoughts build up until i can't hear that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper i got nightmares in my head i fear that the thoughts build up until i can't hear that my mind fills up into a creature and the hear of that if it lies in my head and i can't hear and we've given you like